Cosa ne pensi che nostra figlia oggi compie un anno? Che cosa ne penso? Che è una cosa bellissima, che ci ha cambiato la vita e che un anno fa abbiamo iniziato proprio a respirare a pieni polmoni una nuova vita. Auguri, amore di mamma e di papà, sei la nostra vita. Ebbene sì, è passato un anno da quando sei nata. Come un uragano di gioia sei entrata nella nostra vita, colorandola di un colore che fino ad allora non conoscevo, profumandola di un profumo che non avevo mai sentito e rendendola speciale come non lo era mai stata. Ricordo come fosse adesso quella notte di un anno fa, dove io e papà abbiamo assaporato la vita a pieni polmoni per la prima volta. Con te sono rinata anch'io, come donna e nata per poi come mamma, la tua mamma. Sei la gioia di ogni giorno, in questo tuo primo anno di vita mi ha insegnato tantissimo. Con te anche una giornata triste si trasforma in gioia dura. Mi basta guardarti per cambiare espressione del viso. Mi basta averti ogni secondo della mia vita accanto per sentirmi davvero fiera di me stessa. Perché senza dubbio sei la cosa migliore che io abbia fatto. Sono curiosa di sapere la donna che ti vestirai, ma non voglio avere fretta. Voglio assaurare un figlio piccolo traguardo, potendo cambiare un figlio piccolo traguardo, una nuova fortuna. Sei una prima veramente buona, come che ha il padre e il figlio è il tuo padre. Mamma e papà saranno sempre a tuo fianco, insieme ai nomi, tutti i zii, cuginetti e tutti quelli che ti vogliono bene. Buon primo anno, Vitamina. Buon anno, Vitamina.